Volevo vedere la... Cavallo. Eccoci ragazzi, nuovo video. Oggi proverò a giocare l'apertura 300, dopodiché lascerò la bomba in mano. Un esperimento Esatto, coraggiosissimo. in mano dei maestri che continueranno in stile braccio in mente. Quindi è un mix di cose. Vediamo come va a Che finire. non so bene la teoria della difesa 300 e ho paura. Più che altro il mio dubbio è cosa succede se ti attaccano uno dei pedoni che avanzi. Non deve mai capitare. Ma qual è il modo migliore per mascherare che tu vuoi fare? Così, mascheri, cavallo di 2. Ma devi fare anche Devi fare anche tutto. del cenno. Tutto. La nostra posizione. Così si maschera, guarda come si maschera bene. È stupenda. Cosa c'è che non va? C'è solo un pedone in E3 che è indifendibile. E adesso fare Ragazzi, è tutto complicato, vostro. adesso- Tutto No, vostro. devi fare H3. Eh sì, dovrei farlo, ma ve lo lascio così. Adesso è complicato, sì. Ok, andiamo. Ok, andate ragazzi. Tu dici il pezzo, io lo muovo. Alfiere? Quale? Pedone? Compromettente. Questo no, se no. Vuoi fare questo? Alfiere? Un pedone è un pedone! Sì, beh, adesso va bene. Ragazzi. È geniale questa difesa. Cavallo? Ok. Dicono che bisogna sviluppare i pezzi. Non ha scoperte sull'alfiere, no? Non credo. E... Questo è pericoloso, no? Ok, pedone? Pericolo è il nostro mestiere. Esatto. Cavallo P4. Sì, quello voleva, no? Ma non la Lo vedrà. facciamo, sì. Non la vedrà. Non- Cosa posso fare? Cosa possiamo fare? Se va a cavallo perde i 4 No, ma dopo ci abbiamo cavallo. qualche Sì, c'è cosa. qualcosa. Se va a cavallo perde i 4 prendiamo con il cavallo, magari, no? Ok. Ok. Donna, no? Donna. Ok, sì, questa era la minaccia. E io pensavo dare l'alfiere anche. Sì, ma aspettiamo un po' di più, no? Aspettiamo un po'. E ora non so cosa vuoi fare tu. Devo andare. Se vado in D1 fa cavallo B. Se vado in D1 fa cavallo B4 lo stesso. E poi dopo se prendiamo l'alfiere ci fa cavallo D3 intermedia. Quindi dobbiamo andare in B1. E perché non di 23 no? Perché contro le regole di braccio e mente ormai. Perché ormai. Donna di 3, sì. Ok. Io facei... Devo fare un pedone. Sì, anch'io l'avrei fatto. Bella. Sì. Non c'è scelta. Bello quando non c'è scelta, no? Quando è forzata. Adesso se arrocchiamo c'è la donna che rompe un po'. Però non è detto che sia un problema grave. Ok, si lancia. E ci vuole distruggere, no? Lui. Cosa dici? Non è facile, no? Non è mai facile. Mai. Però un pedone in più mi permette di guardare il futuro con ottimismo. Boh. Re. Cavolo, vediamo che succede là. Non mi piace. Ok.
Sì, adesso penso che qualsiasi spinta lui faccia boh. incastriamo. Forse G4 è furbo perché vuole lottare per la casella Mm. in E4. E4. Ok, Mm. cosa possiamo fare? Forse possiamo fare. E facciamo... boh, non lo so. Alfiere, dai. Alfiere. Suppongo che vuoi conquistare le caselle nere. Esatto. Ok. Ma com'è stata la genesi? È stata durante le ore di matematica a scuola? No, questa è stata durante le bullet. Durante le bullet per sorprendere l'avversario e poi si vince di tempo essenzialmente. Questa è la teoria base. Ok, questo si può fare? Sì, si può, no? Un re? Volevo vedere Cavallo? No, adesso se mi piace, no? La posizione. un pedone in più. Dai, sì. E c'è di peggio, no? No. Anzi, adesso se spinge in E4 si crea anche il buco su F4. Eccolo! Cavallo, no? Cavallo? Ah, vuoi alfiere? No, pezzo detto, pezzo mosso. Ok, no? cavallo sta bene, credo, no? Così no? No, non c'ho. Fammi pensare. Dai, che il mio piano, ho detto questa perché il mio piano era prendere e fare cavallo e C, però non lo so, dopo forse. Ok, è la cosa normale mettere Sì, qua il cavallo. cavallo H4 perché e- c'è pressione, sì. Adesso forse... Posso fare donna? Sì, donna va bene o no? Sì. Bello, No. bello. Siamo per un momento qua, però non dovrebbe. Il fuoco incrociato dei pezzi. Peccato che quella torre in A3. Sì. Sì, però può tornare in gioco, no? Anche in A2, magari Sì, in sì, A1, sì, non sì. so. In A2 e dopo vediamo che succede là. H3, Però- torre F2. Ora? E... boh. Boh, non è. Abbiamo un minuto e Un mezzo minuto, in meno. Ok, cioè. H3. Pedone, scusa. Vabbè, no. Sì, Non c'è. Eh sì, era l'unico Prima pedone. mossa irregolare. Alla terza dobbiamo abbandonare. Non è male, no? Se intendi migliorare la comprensione del tuo gioco, allora vienici a trovare all'interno dell'Accademia di Matto Scacco. Adesso non lo so. Magari... questa torre da 2 non mi piace, la donna 3. Ma... il pedone non lo mangio. Se vuoi... se stai pensando a mangiare quel pedone no. No, non lo mangio. Allora... E c'è già l'antitesi, tu cerchi di seguirmi, di aiutarmi con il mio stile. Lui invece no. ok, facciamo donna. Donna. Ok. E niente pedone. Niente questo pedone qua. Vabbè, andiamo qua, non so. Ok. Però dopo viene qua, mette la torre. Ok. Vabbè, andiamo. Però forse andava bene prendere il pedone. Adesso donna un'altra volta? Donna. Sì, sì. Ah, tu. Cosa avete visto, ragazzi? Perché parli al plurale. Volevi andare subito senza scacco? anche? Sì, sì. Perché non potevi prendere in F5. Prendi in F5 due volte, cavallo F4. Sì, ma un pedone non mi piace, no? Voglio di più. Sì.
Quindi in realtà il detto dovrebbe essere che il materiale non è abbastanza, non che non va bene il materiale. Il Gli materiale vuole di non è più, non è che gli dispiace avere più materiale, ma non gli basta. Cioè, abbiamo poco tempo, no? Dobbiamo Sì. giocare. Non so che può fare lui. Torre G8, forse. Boh. Sì. Allora, qua al principio pensavo cavallo, ma non lo so. Non lo so. Forse torre, no? Mettiamo tutto in gioco. Boh. Io ti lascio a te. 37 secondi. Sì. Torre. Ok, facciamo torre, dai. Non so dove vuoi metterla qua, forse. No. No time. Mamma mia. 32 secondi. Forse è meglio in A1, non lo so. Sì, no? Sì, adesso che... Io voglio fare cose sofisticate. Mi è piaciuto andare in H6, ma tu volevi andare subito. Quando si mischiano le idee succede sempre così, no? Si fa un'idea a metà. Ok, cavallo. Cavallo, quale cavallo? Questo. Vai. E la donna non è intrappolabile. No. No. Il pedone? No, non succede niente. No? E quel pedone? Non succede nulla, però non succede nulla lo stesso. No, c'è una Poi vuoi mossa attaccare sulla straordinaria, G no? dopo, no? Ok, e... Forse... No, non ci abbiamo tempo, forse cavallo, no? Cavallo... Forse o sicuro? Cavallo, dai. Vai. No! Ok, ora direi magari di far continuare uno dei due, se no qui finisce. Premove, no? Sì, ok. Mamma mia, che spettacolo. Non l'ha preso! Mangia, sì. Perché non ha preso il cavallo? Non ha preso il cavallo! Forse c'era Sì, torre per il G6. matto in effetti. Alfiere per D5. Cavallo E7. Sì, essere il piano. Non so perché non ha preso il cavallo, è pazzo! Se prendeva il cavallo, C'era il matto? torna in G8 con la torre, il cavallo controlla F6. Adesso probabilmente non ha. sempre bisogna prendere i pezzi. Non so perché non li prende. Ora? Mangia la F5 forse, no? E... O il cavallo C8, anche tutto. Senti, Più 15 macchina. secondi. Mamma mia. Però c'è l'incremento. Quindi... adesso la torre in A2 ci piace. Ma ora facciamo la torre. Ovviamente tutto calcolato, no? Ok? Mangia tutto, no? Mangia cavallo E3, no? E tranquillo. Ma alla fine perché abbiamo vinto? Abbiamo vinto perché Per la- abbiamo più materiale. Alla fine loro si difendono dall'attacco, poi abbiamo qualità in più, pedoni passati, e ora il pedone noi non lo diamo più. E l'altra torre torna in gioco, no? Questo ci otteniamo, no? Ok. Perché dare? Beh, adesso la posizione... Per controllare il cavallo. E adesso l'altra torre finalmente entra in gioco. Non lo so. Stavo per fare Regi 3, poi facciamo così. No? Facciamo, non so, così. Non ti piace? No, mi piace molto. Così. Non so. H4, H5. Attivare il re. È divertente così. Sì. Adesso
superiorità numerica. Ormai... Poco a poco. Ma avanti. E qua è una goduria giocare quando non ho più materiale e uno non ha fretta di cercare continuazioni. Ok, avanti. Ovviamente se non ci fosse stato l'incremento avremmo già perso da... Ok. Sì. Che blanderata. Prendiamo, no? Ok. È andata bene, no? È andata bene. Interessante la 300, Questo da... Però il problema è che dovresti fare un manuale per studiarla bene. Oggi abbiamo spinto 6 pedoni, non so se era 8. No, se infatti... so la definizione esatta, così sarà più facile. No, da ma giocare. è che non conoscete ancora le linee principali, Ma poi più quindi... che altro l'ordine delle mosse per non far capire all'avversario le nostre intenzioni È vero, pedoni, è però è stata una grande esperienza, un grande apprendimento. Siete arricchiti. Bene, grazie mille per questa partita dove abbiamo scoperto ancora una volta quanto, se uno sa giocare bene a scacchi, l'apertura conta 0. Ciao. Ciao. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!